Ciao a tutti e ben ritrovati nella sezione del canale dove si mette giustamente in dubbio l'intero sapere convenzionale della razza umana. Ebbene, la scienza è questo, no? Ridatare sulla base di nuove scoperte e imbattersi in un singolo dettaglio in grado di farci riscrivere interamente i libri di storia. Oggi vi parlerò, cari signori, di alcune impronte compromettenti che alcuni scienziati all'inizio hanno messo in dubbio proprio perché riscriverebbero completamente i libri di storia. 2 anni fa, un team di scienziati ha pubblicato una scoperta che ha scosso il mondo dell'archeologia. Quella che state guardando, infatti, mostrava al mondo i risultati correlati ad alcune impronte umane trovate nel Parco Nazionale White Sands, nel New Mexico, che avevano fra i 23.000 e i 21.000 anni. Ciò accade durante il culmine dell'ultima era glaciale e almeno 5.000 anni prima che la maggior parte degli archeologi pensasse che gli uomini arrivassero nelle Americhe. Il documento ha suscitato elogi ma anche scetticismo, ovviamente, no? In particolare riguardo al suo metodo di datazione a radiocarbonio. Adesso però il team di White Sands afferma che il nuovo lavoro con 2 ulteriori tecniche di datazioni conferma la grande antichità delle impronte, cosa che ha lasciato letteralmente di stucco l'archeologia convenzionale. Prima di iniziare però, soprattutto se ti piacciono i temi che affronto e pensi che merito supporto, ti chiedo cortesemente di iscriverti al canale e soprattutto di lasciare un like al video. Come ben sapete, questo canale è totalmente indipendente e quindi l'unico modo che ho di spingerlo è quello di chiedervi like e iscrizione. Grazie di cuore a chi lo farà. Allora, nel 2021 un team di ricercatori pubblicò su Science la scoperta relativa ad alcune impronte fossili trovate in New Mexico, a White Sands, che sarebbero in grado di ridatare completamente la presenza umana nelle Americhe. Pubblicazione scientifica, articoli revisionati e quant'altro datarono a circa 25.000 anni fa quelle impronte e gli scienziati erano così sbalorditi da tale scoperta che misero in dubbio il metodo di datazione. Datarono le impronte analizzando alcuni semi di piante acquatiche attraverso il metodo convenzionale del carbonio 14. Fatto sta che alcuni scienziati nel 2021 misero in dubbio questo metodo e quindi la scoperta non ebbe la risonanza che meritava perché pensavano che i semi delle piante acquatiche trovate all'interno delle impronte potessero aver assorbito carbonio molto più antico dal lago e quindi falsare la datazione, no? E quindi per 2 anni nessuno ne seppe più niente. Oggi però siamo qui a parlare di questa scoperta perché è stata confermata da altre analisi e questo implica tutta una serie di ragionamenti devastanti che devo fare. Il nuovo studio presenta 2 ulteriori linee di prova per l'intervallo delle date proposte. Utilizza infatti 2 materiali completamente diversi per datare le impronte trovati nel sito, antico polline di conifere e granelli di quarzo che datano queste impronte, signori, tra 21.000 e 23.000 anni fa. Possono forse essere queste le prove di un'antica civiltà perduta precedenti all'era glaciale di cui assolutamente non sappiamo niente? Persone in grado, così tanto tempo fa, di attraversare i continenti? Può forse questa scoperta ufficiale essere correlata e in qualche modo confermare l'esistenza di civiltà evolute precedenti o parallele ai cacciatori-raccoglitori? Possono forse queste impronte dare un senso a questa continua predatazione umana che osserviamo da anni? Ogni volta che scopriamo qualcosa di nuovo, signori, c'è sempre da ritoccare la timeline, no? Guarda Göbekli Tepe, per esempio. Siamo per forza di cose obbligati a far scorrere indietro la timeline storica che pensava ignorantemente che i cacciatori-raccoglitori non avessero capacità ingegneristiche né culti articolati nel Neolitico. Oggi invece, scoperta dopo scoperta, ci accorgiamo che il sapere umano è più antico del previsto e ti illumino, non sappiamo da dove proviene. E che le storie degli antichi civilizzatori possono forse riferirsi ad un'antica civiltà evoluta scomparsa per colpa di un cataclisma identificato come Dryas recente di cui ho già ampiamente parlato riportando le indagini di Graham Hancock. Oggi aggiungiamo un altro tassello, carte ufficiali alla mano, e parliamo di queste strane impronte che letteralmente riscrivono la storia per come la conosciamo. Le impronte sono state scoperte sul bordo di un antico fondale lacustre nel Parco Nazionale di White Sands, in New Mexico, negli Stati Uniti,
e risalgono ad un periodo compreso fra 21.000 e 23.000 anni fa, e questo non secondo me, ma secondo una ricerca pubblicata il 5 ottobre su una delle riviste scientifiche più autorevoli del mondo, ossia Science. Ora, perché è così importante capire quando e in che modo gli esseri umani comparvero nelle Americhe? È importante, signori, perché è l'ultimo passo per capire il popolamento del pianeta Terra. È così importante perché ancora, letteralmente, sappiamo poco o niente del nostro passato, e studiando le prime migrazioni che portarono gli umani nelle Americhe possiamo anche risalire all'origine di determinati culti alieni che si portano dietro gli indiani d'America. Prima di questa scoperta si pensava che gli esseri umani non raggiungessero le Americhe fino a poche migliaia di anni prima che l'innalzamento del livello del mare coprisse il ponte terrestre di Bering fra la Russia e l'Alaska, forse 15.000 anni fa. Ma queste nuove impronte, datate a 23.000 anni fa, e quindi migliaia di anni prima rispetto a quello che pensava la storia convenzionale, riscrivono letteralmente la concezione umana. L'essere umano camminava in quei luoghi durante il culmine dell'era glaciale, e questo è un tassello importantissimo per comprendere in che modo i culti degli antichi dei civilizzatori riportati dalla maggior parte delle culture del mondo e del Sud America si svilupparono. Pensate che la timeline storica che include il primo tassello del popolamento delle Americhe risale addirittura a 60.000 anni fa. Pensate, cari signori, se fosse andata persa la storia e la cultura di un determinato popolo talmente antico e ci fossero giunte solo le prove post ultima era glaciale. Ci avete pensato? Dalle prime migrazioni all'ultima era glaciale passarono circa 30.000 anni. Volete dirmi che in 30.000 anni non si è sviluppata una civiltà nelle Americhe? Ma soprattutto, per quanto riguarda le impronte, siamo sicuri che non ci sia stato un errore, perché, signori, questa scoperta è veramente abissale, corrisposta alle affermazioni dell'archeologia convenzionale. Ebbene, Thomas Urban, uno scienziato archeologo della Cornell University coinvolto nello studio, e molto scettico all'inizio nel 2021 quando comparvero i primi risultati, a fronte dei nuovi ha detto che se 3 metodi totalmente diversi convergono attorno ad un'unica fascia di età, significa che i risultati sono davvero significativi. Lo studio inoltre è stato davvero arduo, ok? Non è facile, hanno infatti isolato circa 75.000 granelli di polline puro dallo stesso strato sedimentario che conteneva le impronte, e così sono riusciti a datarlo. Gli scienziati ritengono che la datazione a radiocarbonio delle piante terrestri sia più accurata della datazione delle piante acquatiche, ma è necessario che ci sia un campione sufficientemente ampio da poter analizzare, e per reperire quel quantitativo di materiale delle impronte ci vogliono anni e strumenti molto sofisticati. Gli archeologi dovranno riconsiderare le rotte che le persone potrebbero aver intrapreso nel continente, le tecnologie utilizzate per intraprendere queste rotte e dove cercare le tracce dei suoi primi abitanti. Questo, signori, implica una missione veramente importante da parte degli archeologi, ossia di averci capito poco o niente. Quando furono lasciate le impronte, esisteva un lago in quello che oggi è il deserto di White Sands. Le persone e gli animali che camminavano lungo la riva lasciarono migliaia di tracce nel fango, e col tempo quelle impronte furono sepolte, ma non cancellate. Seguite fino alla fine, signori, perché vi farò capire dove sta il problema. Il dibattito si è sviluppato intorno alle date, in parte perché le implicazioni sono grandi, veramente immense, e in parte perché le prime date ampiamente accettate della presenza umana nelle Americhe risalgono a circa 15.000 anni fa. Kathleen Springer, geologa dello United States Geological Survey, ha affermato di essersi imbattuta in una scoperta molto controversa, e quindi ha impiegato 2 anni di lavoro per dimostrare la sua scoperta. Il team è tornato sul posto per raccogliere nuovi tipi di campioni. Hanno estratto il polline dagli stessi strati di sedimenti presi di mira nel primo documento, che si trovavano sotto, in mezzo e sopra varie serie di impronte. Raccolsero anche granelli di quarzo da uno strato di argilla appena sopra le tracce più antiche. In laboratori diversi da quelli utilizzati nel primo articolo, i ricercatori hanno isolato e datato a radiocarbonio il polline. Ma non solo.
hanno approfondito la ricerca utilizzando anche un'altra tecnica all'avanguardia, ossia hanno eseguito un altro tipo di datazione attraverso la tecnica chiamata datazione con luminescenza ottica, un metodo che misura quando il granello è stato esposto l'ultima volta alla luce solare. Ebbene, dopo 2 anni di studi, le ulteriori ricerche confermano la prima. Le impronte, cavolo, risalgono al culmine dell'ultima era glaciale. Allora, il tema del popolamento del continente americano, signori, è spaccato in due fra 2 principali teorie. Non è facile: il popolamento tardivo, che risale all'identificazione della cultura Clovis da scoperte risalenti al 1937, e il popolamento precoce, riaffermato da tutta una serie di scoperte archeologiche e genetiche. Da una parte, per quanto riguarda la teoria del popolamento tardivo, si ipotizza che all'incirca 15.000 anni fa, sfruttando una striscia di terra fra Russia e Alaska, i cacciatori-raccoglitori giunsero nel nuovo continente, e dall'altra si ipotizza che le migrazioni avvennero molto prima, dai 60.000 anni fa ai 20.000 anni fa, su vari fronti, addirittura da ponti con l'Australia e l'Europa. È stato individuato qualche anno fa, signori, un haplogruppo X nel DNA mitocondriale di alcuni indigeni che conferma alcune migrazioni dall'Europa. Quindi non è che tutti e in un dato momento sono arrivati da una sola ed unica direzione, ma possiamo riuscire a individuare chi furono i primi. Ora, per quanto riguarda le nostre impronte, che al di là delle speculazioni insensate e delle deduzioni storiche senza prove forniscono dati certi da prendere in considerazione, sappiamo che al culmine dell'ultima era glaciale queste persone camminavano in quei luoghi, ok? E quindi si suppone che, non penso che giunsero il giorno prima di lasciare le impronte, no? Si suppone che giunsero prima o addirittura durante l'era glaciale. Che giunsero prima dell'era glaciale non esistono prove né evidenze, quindi è una mera speculazione. Queste impronte semmai consigliano che queste persone giunsero durante l'era glaciale, ma però non torna. Volete dirmi quindi che tribù di cacciatori-raccoglitori che al massimo sapevano fare le punte ai bastoni a raccogliere le bacche, come ci racconta la storia, furono in grado di attraversare un continente durante l'era glaciale al nord del polo, che ridusse a percentuali veramente misere gli esseri umani sul pianeta? Vi ricordo che se la prima migrazione avvenne dall'Alaska, come dice la storia, significa che qui siamo quasi al polo nord, chiaro? Era freddino, c'erano un pochino i pinguini, capito, durante l'era glaciale. Signori, qui c'è puzza di zolfo. Signori, qui c'è davvero qualcosa che non va, e ciò viene dimostrato dal fatto che in molti scienziati ripudiano l'idea di un popolamento precoce delle Americhe. Per esempio, negli ultimi anni gli archeologi alla ricerca dei primi abitanti si sono concentrati non sulla parte Alaska-Russia, ma sulla costa del Pacifico, poiché le rotte terrestri che attraversavano il Canada dalla Russia furono bloccate dai ghiacciai e dalle calotte glaciali durante l'ultima era glaciale. Non potevano arrivare da qui, lo capisci? Perché le rotte erano bloccate dalle calotte. Voglio dire, come hanno fatto? Se sono passati dalla striscia di terra fra Alaska e Russia, come afferma l'archeologia convenzionale, lo hanno fatto prima che le calotte glaciali si formassero. Su questo non ci piove, non ci nevica nemmeno, solo ed esclusivamente prima che le calotte glaciali si formassero. Per citare Science, altrimenti mi danno del complottista, viene detto anche da loro potrebbero aver intrapreso il viaggio prima che le calotte si formassero, e dunque, signori, molto prima o poco prima dell'ultima era glaciale. Ciò implica che civiltà molto più evolute di quello che pensiamo oggi attraversarono i continenti e giunsero in America, sopravvivendo all'era glaciale, formando i primi culti religiosi e gruppi umani stanziali. E questo, signori, ha un impatto sulla storia per come la conosciamo talmente immenso che dobbiamo per forza di cose ipotizzare civiltà evolute, molto più evolute dei cacciatori-raccoglitori che sopravvissero all'era glaciale grazie a tecniche sconosciute che gli permisero di attraversare i continenti. Nonostante i dubbi e le critiche del dibattito scientifico riguardo al popolamento dell'America, ci sono delle conclusioni che si possono proporre, ok? È molto probabile infatti che l'uomo americano primitivo provenga dal continente asiatico. Sì, questo è probabile, ma prima che si formassero le calotte glaciali. In particolare, i gruppi umani dovevano essere originari delle steppe siberiane o della regione del sud-est asiatico.
Questo dice la scienza, e se dovessimo prendere in esame le impronte scoperte, il fatto che giunsero durante o prima dell'era glaciale e il fatto che il ponte di Bering era aperto e quindi esisteva un passaggio terrestre fra Alaska e Russia, possiamo supporre che una volta giunti i primi popoli americani continuarono ad avere contatti con i popoli dell'altro continente. E questo è mostruoso perché potrebbe dare il via alla spiegazione finale correlata alla diffusione di determinati culti, come per esempio il culto degli antichi civilizzatori che si trova dalla Mesopotamia all'Australia, al Sud e al Nord America. Una cosa, al di là delle speculazioni, è certa, perché qui, al massimo, sì, basandoci su ricerche e dati ufficiali, ma è ovvio che andiamo speculando, no? Di certezze ce ne sono poche. Ma una cosa è certa: gli esseri umani vivevano già nelle Americhe durante l'ultima era glaciale e questo impone che i libri di storia vengano riscritti. In molti però a questo punto si potrebbero chiedere perché ci sono così poche evidenze. Voglio dire, davvero un gruppo di impronte dimostra tutto questo? Perché ci sono così poche evidenze di queste migrazioni precoci, di questa civiltà evoluta di cui tanto si parla, di questo avanzamento tecnologico fuori dal tempo avvenuto proprio nelle culture del Nord America? Ebbene, il Dryas recente, che si è verificato circa 12.900 anni fa, è stato un ritorno alle condizioni glaciali, un repentino congelamento del pianeta Terra che ha temporaneamente invertito il graduale riscaldamento climatico che stava durando da circa 2000 anni. Ebbene, cosa ha scatenato il Dryas? Cosa ha comportato per il pianeta? Miti e leggende in ogni dove, specie in Nord America, guarda che caso, raccontano di un serpente che squarciò il cielo. In ogni singola cultura antica si parla di uno sconvolgimento relativo o ad un diluvio o a un demone che squarcia il cielo. Ovviamente il demone che squarcia il cielo fu una cometa che dopo essersi frammentata si è andata a schiantare sulle calotte glaciali del Nord America, portando ad un'immensa pressurizzazione e a inondazioni impensabili avvenute tutte nell'arco di poche settimane che, per esempio, come dimostrato dai geologi, hanno strappato via le Channels Cablelands nello stato di Washington, che presentano aree letteralmente prive di suolo e scavate dalla pressione dell'acqua che furono devastate dalle inondazioni. Il vapore, il fumo e i detriti oscurarono la luce del sole. Tornando a determinate leggende, è presente anche questa privazione di luce fra gli antichi miti dei nativi americani e di conseguenza maggior parte del pianeta sprofondò in quella che gli scienziati chiamano Dryas recente, ossia un periodo che interruppe nel corso di pochi decenni 2000 anni di riscaldamento globale dopo l'era glaciale e fece sprofondare nuovamente il pianeta Terra in un'altra era glaciale circa 12.900 anni fa. E se fu proprio la cometa del Dryas recente, come ipotizza Graham Hancock, a cancellare le prove di quell'avanzamento tecnologico fuori dal tempo in Nord America? Io, cari signori, vi invito ad approfondire perché più andiamo avanti e più è chiaro che la storia è da riscrivere e questa nuova scoperta correlata alle impronte ne è la prova. Gli esseri umani non giunsero in America 15.000 anni fa, come ti dice il tuo professore di storia, ma abbiamo evidenze di gruppi stanziali già 23.000 anni fa, 8.000 anni prima di quanto pensa l'archeologia convenzionale, che negli ultimi anni ha dovuto fare i conti con dei nuovi ritrovamenti da capogiro che mettono letteralmente in dubbio la provenienza umana, l'origine della razza umana. E per oggi, signori, è tutto. Spero che questo video vi abbia dato abbastanza spunti su cui riflettere. Volevo riportare questa scoperta delle impronte che mi ha fatto riflettere su tutta una serie di fronti e quindi, dai, ho pensato bene di farci un video sotto consiglio anche di alcuni utenti che mi hanno inviato l'articolo di Science. Spero che vi sia piaciuto. Vi abbraccio, vi chiedo cortesemente in amicizia di lasciare un like al video e se sei nuovo e ti interessi ai temi che affronto, iscriviti al canale. Vi ringrazio per essere stati con me e vi rimando come sempre al prossimo episodio. Adieu!